affollarsi di successi le porte spalancate al vento il volo di nuvole e di foglie in un cielo senza fine era questa la mia casa nel paese in cui nacqui vagavo verso luoghi inutili di cui ho un labile ricordo perdevo tempo con i miei fratelli fra la luce del giorno e l'ombra della sera fino a quando entra in conservatorio e divenne subito qualcuno grazie alla mia voce tenorile e alla mia bellezza all'inizio feci rapidi passi nel buio dell'anonimato con la paura di tornare un geometra nella mia casa di campagna aperta al vento poi fu un affollarsi di successi in italia e all'estero uno sfiorarsi con le più grandi cantanti in america germania ed inghilterra verso orizzonti che non immaginavo sì sono morto relativamente giovane ma il mio è stato un karma vantaggioso perché commento perché nel corso delle vite hai costruito il tuo talento di cantante che ha reso la tua ultima vita vantaggiosa l'hai usata al meglio grazie grazie grazie